Andiamo ora in Spagna, perché aspettano giustizia i genitori di Nicolò Ciatti, il ragazzo ucciso quasi 3 anni fa davanti ad una discoteca, processo ancora una volta slittato a causa del coronavirus. Il nostro inviato è Gianmarco Sicuro. Non possiamo muoverci, non possono muoversi i testimoni, non possono muoversi gli altri imputati. Doveva iniziare in questi giorni, dopo 32 mesi di attesa, il processo agli assassini di Nicolò Ciatti, ma la pandemia mondiale ha bloccato tutto. Andiamo avanti perché dobbiamo andare avanti per Nicolò, per sua sorella. Una terribile conseguenza del coronavirus, dice il padre Luigi, mentre ci troviamo nel luogo dove il figlio perse la vita. Io sono stato all'interno di quella discoteca, non riesco a capire come sia potuto succedere in quello spazio così ristretto tanta violenza. Era il 12 agosto del 2017 quando Nicolò, 22 anni, di Scandicci, veniva aggredito da 3 ceceni coetanei ed ucciso con un calcio dentro questa discoteca di Lloret de Mar, in Spagna. All'ingresso del paese c'è un grande manifesto proprio di quella discoteca. I moltissimi locali di Lloret de Mar sono chiusi ed il paese è deserto per il confinamento. Noi stavamo aspettando il rinvio a giudizio anche dell'altro ceceno. Al momento solo colui che ha dato il calcio è in prigione e più volte ha chiesto la scarcerazione. L'ho fatto anche ora per effetto del coronavirus e noi non vediamo l'ora di poter venire a Girona, poter vedere in faccia questi assassini e vedere veramente la giustizia spagnola in faccia al suo corso.